Le citazioni più belle dei santi che ti aiutano nella vita. Benvenuti a tutti. Oggi parleremo di qualcosa di molto speciale, le citazioni dei santi. Queste parole sagge possono ispirarci, guidarci e aiutarci a vivere una vita migliore. Non importa quante volte cadiamo, ciò che conta è quante volte ci rialziamo. Questa citazione di Santa Teresa d'Avila ci ricorda l'importanza della perseveranza. La pace è la tranquillità dell'ordine, così disse Sant'Agostino. La pace interiore arriva quando tutto nella nostra vita è in ordine e in equilibrio. Un altro santo, San Francesco d'Assisi, ha detto: «Inizia facendo ciò che è necessario, poi ciò che è possibile, e all'improvviso stai facendo l'impossibile». Questo ci incoraggia a fare piccoli passi verso i nostri obiettivi. Santa Chiara d'Assisi ha affermato: «Noi diventiamo ciò che amiamo. Questo ci ricorda di amare ciò che è buono e puro, perché ciò ci trasforma». San Tommaso d'Aquino ci ha detto: «La verità è più forte di tutto». Questo ci ricorda l'importanza dell'onestà e della verità in tutto ciò che facciamo. San Giovanni Bosco ha detto: «Basta che siate giovani per amarvi molto». Questa citazione ci ispira a amare e apprezzare la gioventù. La gioia perfetta consiste nel sopportare tutte le contrarietà e gli insulti con pazienza, in silenzio e senza lamentarsi, così disse San Francesco. Questo ci insegna l'importanza della pazienza e della resistenza. La pazienza è la compagna della saggezza, così disse Sant'Agostino. Questo ci ricorda che la saggezza arriva con la pazienza. La fede è vedere ciò che non vedi, credere ciò che non comprendi, così disse San Tommaso d'Aquino. Questo ci insegna l'importanza della fede. Infine, San Francesco d'Assisi ha detto: «Predica sempre il Vangelo e, se necessario, usa le parole». Questo ci ricorda che le nostre azioni parlano più forte delle parole. Queste citazioni dei santi possono essere una guida nella nostra vita. Possano esse ispirarci e guidarci verso una vita migliore. Quale citazione ti ha colpito di più? Scrivilo nei commenti.